Ah Foxy, sono molto contento, abbiamo reso felice la poliziotta del quartiere con la scimmietta Sì, ah chissà per ora cosa starà facendo, secondo te? Secondo me la poliziotta starà giocando con la scimmietta Dici? Io ho notato che quella scimmietta... Puzza un po' Puzza Sarei proprio curioso di... Quasi quanto le tue escelle Ah non è vero, comunque sarei proprio curioso di vedere la poliziotta e quella scimmietta Cody, quanto sei bella Ehi poliziotta, ciao! Allora come va con Cody? Ciao, che bella che sei vieni qua, che bella che sei vieni qua, che bella mi sa che... Ciao piccola Cody Stavo pensando poliziotta, è una bellissima cosa Che ne pensi di far provare la piscina a Cody per la prima volta? Sì, ben bagnetto Esatto, ecco perché andremo adesso direttamente ora in piscina Andiamo, andiamo, andiamo Foxy ci sta aspettando Secondo te come reagirà la scimmietta? Secondo me scapperò da una scimmietta in piscina per la prima volta Non vedo l'ora, non vedo l'ora Sarà bellissimo Andiamo, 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 andiamo Ah, ecco fatto, siamo arrivati in piscina Adesso lo butterei in piscina? No, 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 aspetta un secondo, calmiamoci, procediamo con calma, devi capire che le scimmie non hanno mai provato una piscina e Katie e la fortunata sarà la prima Amici, eccomi, sono arrivato, io sono il dottore delle scimmie, allora fammi sentire il cuoricino Allora il cuoricino Il cuoricino Il cuoricino Battito cardiaco 179 battiti al secondo 179 battiti al secondo? Allora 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 All'anno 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 Allora prendiamo la scimmia La buttiamo in acqua Che cosa vuoi fare? Stai fermo Una scimmia si deve buttare in acqua con cautela E non te e ti butto in acqua Che cosa dici? Fermo Gli potrebbe venire un attacco di cuore Innanzitutto la mettiamo per terra Sì La mettiamo per terra Aia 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 Cosa fa? Ok, ecco, vedi, vedi che già gli piacciono le poltrone Katie, stai fermo Katie Katie E diciamo che ci sarà un piccolo Piccolo problema Sì, un problema tecnico Allora Che facciamo metterla per terra? Non lo so Ecco, perché te la prenderai tu Allora, vai Vai da Foxy Vai da Foxy Vai da Foxy Ok, ok Perfetto Allora Procederemo in questo modo Adesso io mi butterò in acqua Ok Ok Tu me la passerai Piano piano Ok Ok Ecco il laccio Possiamo agire, ok Ecco fatto Allora, adesso tocca a me buttarmi in acqua Sei sicuro di buttarti in acqua con la scimmia? Mi dica No, non con la scimmia Mi butterò io in acqua 3 2 1 Aia Ma aiuto Credi, ma sai nuotare? Ragazzi L'acqua è un pochino alta Ma ci dovrebbe essere Sì Ok Allora ti passo la scimmia Ok, prova a passarmi la scimmia Ok, sì Ha paura Ha paura Guardate ragazzi Ho troppa paura di venire in acqua Andiamo Ok, l'acqua è bellissima Vieni qua Vieni qua Ok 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 Metti l'acqua sopra Ok, sì Sì Che dia È un problema È un grande problema Siamo riuscita ad aver l'acqua vicino Non ne vuole sapere di toccare vicina Ha paura dell'acqua a quanto pare Ma Keti Devi superare le tue paure Ok, attaccati a me Attaccati a me No, no, no Non devi scappare No, non scappare Stiamo provando da due ore Ma non vuole entrare in acqua Ok Prova entrare in acqua così Ha pure in bordo Ok Stai entrando Stai entrando Ha toccato l'acqua Tocca È nulla Siamo di nuovo punte da capo Ragazzi Ce la stiamo per fare Dai Keti Non scappare Guardate come scappa Vieni qua Dai poco poco Ok Ti prego Ti Mi raccomando È bella Ok Entrate in acqua Entrate in acqua Sta volando No, fermo Fermo, fermo Ok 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 Piano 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 Abbiamo capito Che è un tantino aggressiva Un tantino Non vuole proprio entrare in acqua Forse il vecchio padrone L'ha fatto E gli ha fatto paura Con l'acqua Potrebbe essere Ok Allora Proveremo in un altro modo Ovvero Prendiamo dell'acqua E io la mettiamo di sopra Non fa niente Stai tranquillo L'acqua è buona Si può bere Guarda Mi devi lavare Puzzi Ecco qua Si deve lavare Anche perché è da tre giorni Che non si lava Allora Veramente Crazy non si è mai lavato Ah sì Giusto Come te No, no, no Io mi lavo ogni giorno Allora, ok Riproviamoci Ecco qua dell'acqua Vai Acqua No, no, no Non scappare Fermo, fermo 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 Ok Che ti stai calma Ok Allora Adesso vieni con paparino in acqua Ok Non mi sembra Vieni Vieni in acqua Vieni in acqua Vieni in acqua Ok Brava Brava Vieni in acqua Sta volando La scimmia che vola Ok Ok Piano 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 Ragazzi È in acqua La scimmia è in acqua Guardate Sta notando Guardate come ruota Guardate come ruota Questa parte Che è Una scimmia Forza Forza Che ce la fai Forza Che ce la fai Guardate Che viena Ho nuotato Ce l'ho fatta Bravo Ok Ti ce l'hai fatta Non sei contenta Hai nuotato Per la prima volta È un qualcosa Di assurdo Sì Che bella La mia piccolina Che dolce Come sta nuotando Ci voglio assolutamente Riprovare Guardate ragazzi Sta nuotando Sta nuotando Forza scimmietta Forza scimmietta Forza Canti Sì Ce l'hai fatta E scappa E scappa Perché ha paura Ma se ti proponessi Una sfida Ecco Per caso Tu riesci A nuotare Più veloce Della scimmia Ovvio Foxy Non mi farei mai Battere Da una scimmia Mi stai per caso Sfidando Sì Ti sto sfidando Ok Va bene Adesso vado in campo E a te scimmietta Ti va Ti va Di fare una bella Gara di nuoto Contra di me Sì Ti va Mi intero Di sicuro Forza Katie No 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 Katie Mi dispiace Ma qua È un avversario Molto più bravo 3 2 1 Che vinca il migliore Katie Verso di là Verso di là Tanto arrivo prima io Oh Fermo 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 Ma chi esce per prima Ragazzi C'è un piccolo problema Ma come è possibile Che mi sono fatto battere Da una scimmietta Andiamo Va bene Va bene Tanto voglio La rivincita Me la darai Adesso Vero Katie Sì Mi vuole dare La rivincita Ti vincerò io Vai Katie Aspetta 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 No verso di là Vieni qua Katie Vieni qua Perché sto sfidando Una scimmia A nuoto Katie È stata Molto brava Ragazzi Vi è piaciuta È stata veramente Bravissima È riuscita a nuotare Nella piscina Per la prima volta In vita sua È una cosa assurda È super intelligente Ma adesso Sta tremando Quindi vado subito E vado a riscaldarla Accendendo un bel fuocherello Perché qua Non abbiamo Asciugacapelli Uff Brava Katie Molto brava Ti sei meritata Mille banane Questa sera Mille Tutte per te Andiamo a rilassarci Sì sì Andiamo a rilassarci Ricordati Che è mia La scimmietta Va bene Me la ricordo Ma per oggi La tengo un pochino Io a Katie Vero Katie Tuffa bomba Ai ai ai